Copri Vecce La gualla schizza in aria Mazzè, attenzione, Sprocati! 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 Go! Go! Perugia il vantaggio! Sprocati! 1-0! Sprocati! Dalla panchina! Dalla panchina! La messa dentro! E riapre il campionato! E riparte il Perugia a meno due! Sprocati! 1-0 per il Perugia! E l'espulsione... Come a Gubbio! Il Perugia ritorna! L'espulsione... Finale a Frosinone! Anzi no, 2-2! 2-2 fischio finale a Frosinone!